Gastone E' una satira imperata del bel attore fotogenico Affranto, compunto, pallido di cipria edilizio Vuoto, senza onore di se stesso Gastone, Gastone lo danza, il vivà L'uomo rovinato dallo sfre Sempre ricercato Ricercato nel parlare, ricercato nel vestire Ricercato da Equitalia Il vivo del varietà Il fine di citore Il cantante aristocratico Il treore di buon umore Ridere, ridere, ridere Autore e interprete del suo repertorio Creatore Credare significa mettere in essere qualcosa che prima non c'era Io vengo da una famiglia di inventori Mio padre era un inventore Io sono un inventore Guardate Guardate Questa cosuccia qui E' mia L'ho inventata io Non l'ho fatta neanche registrare E' di dominio pubblico Anche mio fratello gelato Anche mio fratello gelato E' un inventore Lui e sti quattro burini Si sono inventati sta cosa di scalarte Grazie Grazie Ma visto che ci siamo Cominciamo Applausi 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 Applausi